Cerbero. Cerbero è un mostro che faceva guardia a Ade. Cerbero era un enorme canna a tre teste. Cerbero simboleggia la distruzione del passato, del presente e del futuro. Lui, invece della pelliccia, aveva dei serpenti molto velenosi, che lo facevano sembrare ancora più brutto. Cerbero nasce tra Lullione, fra Echidna e Tifone, quindi è fratello della Chimera, dell'Idra e di Ortro, il grandissimo mastino dotato di denti estremamente aguzzi e dilatrati che sembravano dei tuoni. Cerbero compare anche nelle Neide di Virgilio e nell'Iliadi di Omero. Cerbero era il guardiano degli inferi e controllava che nessuno entrasse e uscisse dagli inferi stessi. Grazie a tutti.